Bentornati a tutti, raga. Siamo qui col nostro caro Sherlock Holmes, Crimes and Punishments. Abbiamo finito un caso l'altra volta, l'altro episodio, e avevamo visto l'inizio di questo, di Bagno di sangue. E c'era rimasto Sherlock impresso perché era palliduzzo, quasi morto. Vediamo cosa è successo. Qui si fa rivedere la stessa scena, va bene? Non la schippo perché comunque si introduce meglio. Holmes, what happened? I feel deathly. And you Deathly. look it. Let me examine you. Please don't tell me that you've returned to your old habits. Ok, qui adesso mi pareva che, esatto, abbiamo lasciato qui che dovevamo controllare The temperature le sue appears to be condizioni. normal. The pupil is dilated. I need to concentrate and count the heartbeats. Quindi avvia. Come funziona? Misurare le I need to postazioni concentrate and count the con heartbeats. tanti battiti per 10. Ah, ok. Bastava fare così, non si voleva granché. A weak pulse, around 50 beats per minute. Ok. Un gioco da ragazzi. But you're dying, Holmes. Your pulse rate is dropping. We need to get you to the hospital immediately. The antidote. Lo sapevo, ve l'avevo Give it detto. to me. The antidote? You mean that you're poisoned? Now. Please. Here. Fallo morire, Watson. Don't tell me that you did this to yourself. Hemlock and Datura. I was compelled to. Holmes, Perché? imagine if I'd not returned home when I did. What might have happened? I knew that you would. Mr. Holmes, Inspector Lestrade is here to see you. Mr. Holmes is unable to see anyone at the moment. He is unwell. A good day, Inspector. Mr. Holmes, I'm glad to Oddio, find you here. come un I need fantasma. your help. This is a Bellissimo. strange one. We have brought in two young bankers from the È uno city, zombie, sons of Sherlock. lords, members of the chamber, and so on and so Che hanno forth. fatto un fumetto They di were Sherlock found Holmes contro stranded gli in a zombie. rowing boat Se non lo that was sapete, io ce drifting l'ho on the anche Thames. il fumetto, A quel romantic fumetto. escapade with an unhappy ending, Lestrade. What? Well, yes, they were both in the bath, but what? As I said, And they were tied together. you are lacking in imagination, Inspector. Well, no, I'm not. Anyway, there was a banner flapping about in the boat with the RMS Oceanic printed on it and signed by the Merry Men. The Oceanic. Isn't that the largest steamer ever built? Yes. And these two young banker chaps are sons of the owners of the White Star Line, the company that built it. There are rumours of corruption. I'm not interested in politics, Lestrade. I'll keep it then. Here's another one that's a bit more complex and maybe to your liking. Oh, It's a murder, but we're unable to find any weapon. We haven't touched anything. It's at the Roman Baths in Strand Lane. A murder, a vanishing weapon, the Roman baths. That's for us. Watson, fetch your hat. prende il cappello, Watson. Su. E andiamo subito alle terme. Ok, eccoci arrivati. What a beautiful place. Davvero. dreadful Beh, murder. romano. Non è The che... body of Sir Rodney Bentcliffe is still in the steam room. It has not been touched, per your usual instructions, Mr. Holmes. I shall be waiting for you here, but please hurry. Are you able Sospetti. to identify the men who were with the victim in the steam room? Yes, the manager of the bath, Sir Gregory Pitkin, a lad from the Non city me lo ricorderò council, mai, Garrow, Pitkin. and an archaeologist by the name of Blinken. Gherro neanche. I think E the l'altro plump me lo sono one, già dimenticato. Garrow, did it. He doesn't seem right in the head. Well, we shall see. Ok. L'arma del You delitto. found no murder weapon? No, and that's why I called you. All three witnesses and the victim were locked in when the murder occurred, and they remained so until we got here. We even had to pick the lock to enter. I see. Quindi potrebbe essere uno che è entrato con il vapore
che aveva a favore il vapore, ha ucciso e poi li ha chiusi dentro. Was there anyone else here, apart from those gentlemen in the steam room? Yes, a Mr. Phillips. He was Scusate. the one who called the police. He'll be able to give you more details. Ok. Any Possiamo... progress, Mr. Holmes? Ah, ok, solo quello. Parliamo con Mr. Phillips. Good day to you, Mr. Phillips. My name is Sherlock Holmes, and this is my colleague, Dr. Watson. Would you be so kind as to answer our questions? Certainly, sir. Ok. Please tell us the chain of events from the start of your day. Everything that you can remember. The slightest detail may be of importance. Very well, sir. I came in at 6:30 this morning, and I opened the baths. I made sure that the room was clean, and I prepared the towels. The brazier was still burning. There was a fire burning all night. Yes, All Sir night Gregory ordered me long. to light the brazier yesterday. It takes some time until the room is fully heated. The gentlemen had a meeting at 9 o'clock this morning. I wanted everything to be perfect. They'd been in the steam room for 20 minutes when I suddenly heard shouting. I ran to the door, but it was closed. I couldn't open it. So I ran out to the street to call for the police. One constable came up, and then there were others, and they picked the lock. Then Inspector Lestrade came along, and he told us that nothing should be touched. Ok. Sono state altre Did you visite? receive any other visitors this morning? No one. Until these gentlemen arrived. Sir Gregory was the first. And then, while we were discussing work details, Sir Rodney and Mr. Blinkhorn arrived, and Mr. Garrow followed. What happened after that? I waited until they'd all entered the steam room, then I returned to the hall. The changing room door was open, so I should hear if they needed anything. You would have heard if someone had entered or left the steam room. Certainly, sir. These doors make a lot of noise. Ok. Vediamo i segni particolari di quest'uomo. Non ha dormito. No, ruga leggera, va bene. Colletto inamidato, pignolo. C'è qualcos'altro qua? Non so se in questo gioco qui taglio si rade da solo. Ci siano... Ah, ok, ok, era quello lì. Me l'ha dato comunque. Ci sia il tempo, mi sa di no, perché ci sto mettendo un sacco, quindi... Non è come in The Devil's Daughter che ti dava un tempo. Vive da solo. Ritratto del personaggio completo, ok. Wow. Il sudatorium. Giusto? Sì. These clothes belong to one of the suspects from the steam room. Clothes belonging to one of the suspects. Ok, qui ci sono quindi tutti... Ah, una bottiglia. E non cade. Bello. Champagne for a special occasion. Può darsi. Magari era un coso di lavoro. Ah, tappo, tappo, tappo. E mi è venuto in mente dopo. Unopened. It was intended to be enjoyed after the steam session. Esatto, quindi doveva essere bevuta. An ice bucket to keep the champagne chilled. Ok. E come ci aiuta questo, Sherlock? Cioè, a parte sapere che effettivamente... Expensive clothes belonging to one of the men from the steam room. A parte sapere che effettivamente... sì, adesso andiamo a vedere anche il corpo, no, qui c'è l'uscita. Di qua. The steam room's on the other side. Ok, mi dice che devo andare di là. Va bene. No, volevo vedere se magari c'erano anche altri indizi da qualche altra parte. Io ho già intravisto. Ecco, infatti. E la Madonna. Cosa gli hanno fatto? Tutti morti male. Ah, death with a peculiarly Roman piquancy. Like the one you almost had an hour ago. Let us forget about that.
Bellissimo, non parliamo più di quella cosa. Ok, fatemi vedere. The grid cannot be removed. Non si può rimuovere la griglia. Vedete, lo sapevo. With the steam on, I'm unable to see even a few feet away. Lo sapevo, vedi? RB. No. RB. Esamina. Lo avevo immaginato. Quindi qualcuno potrebbe essere entrato, oppure poteva essere già nascosto qui. The brazier is still burning. The heat here is extreme. E il calore è molto It elevato. is too hot. I cannot reach into it. Ok, quindi per prendere quel coso devo trovare un modo per buttarci acqua, giusto? Però intanto parliamo con questi tizi. No, guardiamo prima il corpo, che magari possiamo poi chiedere anche agli altri cosa. There was only one hit from the weapon. It pierced the right eye straight through to the brain. Beh, Death dai, almeno quello. instantaneous. Allora, quello fatto. Qua. The wound should not have bled so profusely. This pool is rather large. A parte che non è vero, in quelle condizioni il sangue è più liquido, quindi sgorga anche di più. Some dirt or earth. I'll take a sample. Ok, quindi quello lì poi dopo dovremo. Look, Watson. He was wearing a ring. He very likely removed it before the steam session. Esatto, sì, bene. Poi c'era qualcos'altro. Se non mi fa uscire vuol dire che c'è qualcos'altro che devo vedere. O no? Eh sì, perché non fa considerazioni. E non me lo dà. E non me lo dà verde, vedete? Quindi c'è qualcosa che non ho visto. Questo fatto. Il sangue? Qua? No? No? La mano. La mano non è finita però. Death Polso. is very recent, between 30 minutes to 1 hour ago. Oh, vedete, mancava solo il polso, perfetto. I think we have found all that we can here, taking into consideration the abysmal lighting. Constable, we have finished with the body. Ok. We don't have many leads here. What concerns me is that we still have to find the murder weapon. Mr. Holmes? L'abbiamo trovata, a Please dire have la the verità. body removed without disturbing anything else in the room. All right, Mr. Holmes. I was wondering, Holmes, it's fairly reckless to carry out a murder inside a closed chamber. Why do you suppose they did it? There are a great many possibilities. The murderer was in a hurry. Or he is an artist. Or a ghost. Or he wanted to ensure that I'd be brought in on the case. Probably the latter. You are ridiculous. Do you know that? The weapon is nowhere to be found. Ci sono. Sto coso qua è l'arma. The brazier is still burning. The heat here is extreme. Quello lì è l'arma del delitto, I metallo will need fuso. something. Quindi. It's horrible. So Rodney, he's Ah, non li dead. posso interrogare? Can't we speak about it somewhere else? I'm in shock. I don't want to talk. It's horrible. I can't talk at the moment. Ah, non posso parlarci con questi fenomeni? Oh, vediamo qua. This area serves as Sir Rodney Bentcliffe's workshop. Quindi non ci posso andare? Oh, ecco, dai. Allora. Cavolo. Questa lastra di metallo, oltre ad avere grande interesse archeologico, sembra appartenere a qualcosa di più grande. Al momento non sono in grado di determinare esattamente di cosa si tratti. Ok. Archaeological findings. Old clay pots with numbers inscribed upon them. Mi sa che ci serviranno sti numeri.
ho questo dubbio atroce che dovremmo provare. Non ho finito, ok. Ah, dovevo proprio esaminare la lastra, giustamente. A shape has been cut in the plate. What should be done with it? Ah, ce la siamo presa, così, proprio a buffo. Va bene, l'accetto. I will Bingo. need these tongs, Esatto. Lo sapevo. tools used by archaeologists in their research. Ah, finito pure questo. Di qua invece... Caro amico. Esatto, vorrei organizzare una conferenza stampa presso le terme di Strand Lane il prossimo mese, il 1893. È stato un anno importante per il mio lavoro in Egitto, ma è giunto il momento di concentrarmi sull'archeologia inglese, attirando l'attenzione sui nostri tesori nazionali e rivelandoli al pubblico. Sì, noi che abbiamo creato la storia. Vorrei che una grande quantità di giornalisti fossero presenti a documentare l'avvenimento, punto, scusate. Pensavo andasse avanti perché... e pronti a redigere recensioni favorevoli, se li trattiamo bene. In occasione di questo evento dovrei rispolverare la mia vecchia amicizia con Lord Blackmore e utilizzare... Blackmore non era uno degli pseudonimi che usava... non mi ricordo. Moriarty? No, forse no. Mi sto confondendo io. Aspetti, scusate, Blackmore e utilizzare i fondi speciali del Royal Archaeological Institute, Sir Rodney Bentcliffe. Ok, poi qua nient'altro. Andiamo qua. Sono davvero pochi a non aver sentito parlare di Sir Rodney Bentcliffe. Si tratta di un gentiluomo dotato di ricchezza, notorietà e vigore, degno dei più raffinati membri della sua stirpe, tanto diffuso in Inghilterra. Il suo intelletto è pari al suo fascino, che è Elon Musk. A giudicare dalle affermazioni delle giovani fanciulle dell'aristocrazia europea. Possiede importanti contatti all'interno della Camera dei Lord e ha una certa influenza nel mondo politico. Alcuni potrebbero definirlo spietato e autoritario, ma noi preferiamo affermare che Sir Rodney è determinato e ambizioso. La sua presenza in un sito archeologico è sinonimo di successo per tutte le persone coinvolte. Ok. Leggiamo l'ultimo, così posso chiudere il video con tranquillità. Miracolosa riapertura degli scavi alle terme romane di Strand Lane. I lavori di ricerca stanno per essere interrotti. Quando è intervenuto Sir Rodney Bentcliffe a salvare la situazione, Sir Rodney ha assunto il controllo immediato degli scavi, affermando che il sito custodisce la chiave di un grande mistero. Promettiamo di aggiornare i nostri lettori con emozionanti notizie sui prossimi sviluppi. Sti cazzi. Ok, ha salvato. Io direi, raga, che finiamo di vedere tutto quello che c'è nel prossimo episodio perché li voglio fare molto più brevi e voglio fare in modo anche che siano più fruibili a tutti. Quindi io vi saluto, vi ringrazio e vi rimando al prossimo video che ci sarà stasera. Stasera dovrebbe uscire una nuova serie horror. Perché la sera adesso faccio solo horror, mentre il pomeriggio faccio video un po' così, dai, più per tutti, non solo horror. Anche se effettivamente anche Sherlock Holmes potrebbe andare a finire nell'horror a questo punto, vedendo il morto di là. Comunque io vi ringrazio, vi saluto e come al solito statemi bene. Ciao raga. In teoria stasera dovrebbe uscire una nuova serie horror. Dovrebbe uscire... Scusatemi.
Allora, rifaccio.